Narra mio musa del sommo vincenzo agili dita, che con infinita musica arricchisce l'intero mondo e con nobile arte nutre docili pupilli. Così s'adempia l'alto consiglio di zio. Settant'anni fa, il 10 dicembre 1951, nasce a Milano Vincenzo Balzani. Egli studia pianoforte e si diploma presso il Conservatorio Giuseppe Verdi di Milano con il massimo dei voti la lode, sotto la guida del maestro Alberto Muzzati. Fin da giovanissimo ottiene numerosi riconoscimenti e diviene il grande maestro che è oggi. Fin da giovanissimo ottiene numerosi riconoscimenti e diviene il grande maestro che è oggi. Però, caro maestro, se ce lo permette, noi allievi vorremmo personalizzare il momento. Vorremmo ringraziarla particolarmente per i suoi insegnamenti, la sua professionalità, la sua umanità, la cura e le parole con cui costantemente ci supporta. Per il suo modo di stare con noi che la rendono per tutti noi un unico e grande esempio. Le vogliamo bene. Buon compleanno! Buon compleanno, maestro! Tanti auguri! Maestro! Ciao! Ciao! Tanti auguri, maestro Balzani! Tantissimi auguri di buon compleanno, maestro! Grazie per riuscire a trasmetterci ancora il suo amore e la sua passione per la musica. Tantissimi auguri di buon compleanno, maestro, e un grazie infinito per il lavoro che ha fatto e che continua a fare per la mia crescita. Buonasera, maestro! Volevo augurarle un felice compleanno e la ricordo sempre con piacere. Buongiorno, maestro! Tantissimi auguri per il suo compleanno! Tantissimi auguri, maestro! Spero che passi un compleanno meraviglioso grazie del suo preziosissimo aiuto nel corso degli anni e le mando un abbraccio grandissimo. Tanti auguri, maestro! Buon compleanno! Carissimo maestro, augurissimi di buon compleanno per i suoi preziosi 70 anni. Augurandole felicità, gioia e serenità, volevo esprimere i miei sentiti ringraziamenti per la sua dedizione e affetto nei confronti di tutti noi giovani. Grazie e auguri! Ciao, maestro Valciani! Ti auguro un anno pieno di felicità e gioia! Buon compleanno! Auguri di buon compleanno, maestro! Grazie per tutto quello che fai per noi! Caro maestro, tantissimi auguri di buon compleanno! Mi auguro che lei passi una bellissima giornata in occasione dei suoi 70 anni. A presto! Caro maestro, per il suo compleanno vi auguro tutto il meglio e ancora 100 di questi giorni e vi ringrazio per tutto quello che lei sta facendo per me e per gli altri allievi che lei ha. Caro maestro, le auguro per i suoi 70 anni tantissima felicità e serenità. Lei, con tutta la sua sapienza ed energia, ci ha guidato e ci guiderà sulla via per il futuro e di questo sono certa che ce ne ricorderemo per sempre. Grazie maestro e buon compleanno! Buon compleanno, maestro! Tantissimi auguri da parte mia per i suoi 70 anni e grazie mille per essermi stato vicino in tutti questi anni. Carissimo maestro, tanti tanti auguri per il suo compleanno! Le auguriamo tanta fortuna, tanta musica e tanta salute nella vita. All's good! A presto! Caro maestro, le auguro tanti auguri di buon compleanno da parte mia e della mia famiglia e le auguro di festeggiarne ancora molti. Buongiorno maestro, tanti auguri di buon compleanno, grazie per le opportunità e il tempo che mi dedica e ancora per te. Tantissimi auguri maestro, mi diverto sempre a fare lezioni, parlare e stare con lei. Spero veramente di rivederci prestissimo. La riprazio! Caro maestro, innanzitutto volevo dirle che noi siamo veramente fortunati ad averla come ispirazione e punto di riferimento. Voglio, con questo breve video, mandarle un caro augurio di una vita lunghissima e piena di musica. A presto maestro! Grazie per i suoi 70 anni! Grazie per i suoi 70 anni! Grazie per i suoi 70 anni! Happy birthday di maestro Barzani! Carissimo maestro, buon settantesimo compleanno! Un grande abbraccio dalla Germania! Tantissimi auguri di buon compleanno ad un maestro e ad una persona davvero davvero speciale! Un abbraccio e un carissimo saluto qui da Venezia! A presto! Salve maestro! Le parlo da una delle aule del Conservatorio qui a Cleveland e volevo augurarle un bellissimo compleanno e purtroppo non ci sarò proprio il giorno del suo compleanno, però un paio di giorni dopo arriverò e potremo festeggiare assieme. auguri ancora maestro! Salve maestro! Con grande stima e infinita gratitudine volevo augurarle un buon compleanno per questo traguardo importantissimo e volevo ringraziarla innanzitutto per la sua arte e per avermi reso un pianista migliore e per avermi dato anche l'esempio di cosa significhi avere una totale dedizione all'insegnamento. Grazie di tutto e auguri! A prestissimo! Tanti auguri maestro Balzani con tanto affetto e tanta stima! Auguri maestro! Buonasera maestro! Volevo fare le mie più cari auguri per il suo settantesimo compleanno. Volevo ringraziarla per avermi dato in questi anni tantissime possibilità in cui suonare e per l'impegno che mette nell'infondere a tutti noi la sua saggezza sia a livello musicale che umano. Sono sicuro che rimarrà un importante punto di riferimento per tutta la mia vita. Buonasera! Maestro faccio questo video per farle gli auguri di buon compleanno e per ringraziarla di tutto quello che ha fatto per me per avermi reso un musicista, un pianista, anche un milanese adottato e un forte abbraccio e ancora auguri! Dio maestro Balzani, I congratulate you on your birthday anniversary. From all my heart I wish you good health, happiness and joy. All my regards from me and from all my family. Happy birthday! Mero maestro tantissimi auguri per i suoi settant'anni e speriamo di vederci presto. Dio professor Balzani, we would like to congratulate you on your birthday. I wish you good health, happiness, endless inspiration and all the very best. Buon compleanno! Dear maestro Balzani, thank you so much for all of your precious help. I wish you a very happy birthday and all the best for the future. Bye! Salve maestro Balzani, desideravo ringraziarla per avermi coinvolto nei bellissimi progetti di Piano Friends. In generale ammiro la dedizione che ha nei confronti di giovani musicisti e volevo farle anche dei sinceri auguri di buon compleanno. Salve maestro, sono molto felice di trascorrere questa giornata di festa con lei. Le faccio i miei più cari auguri e come si suol dire, cento di questi anni. Auguri! Tantissimi auguri maestro, il regalo me lo fa lei ogni volta che mi sente a lezione. Per tutto ciò che mi trasferisce e per il suo ti verrà benissimo. Per me è un grande esempio, oltre che di musica, anche di vita. Le auguro una vita futura piena ancora di bella musica e circondato dall'affetto di tutti quanti noi. Per me è un grande esempio, oltre che di musica, anche di vita. Grazie. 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 Grazie.